Andiamo nella studio di registrazione dove ci aspetta il più grande bluesman bianco, Zucchero! Sono venuto a incidere un nuovo pezzo ispirato dal signore. Te chi sei lì dietro il vetro? Sono il tecnico del suono. Che Dio ti benedica, dai che c'ho un bel pezzo, un bel groove. Registriamolo, chiamo il tecnico. Eh ma scusi, sono io il tecnico. Che Dio ti benedica, I just wanna sing you now. Te chi sei? Te sono il tecnico. Vuoi un etto di ciccioli? Eh no grazie. Vuoi? Oh mio Dio, chiama subito aiuto. Cosa succede? Te dietro il vetro chiama subito aiuto. E c'è la canzone questa? No, ho finito il vino, che Dio lo benedica. È lo stesso, dai. Tacca la musica che ci canto su lo stesso. Dai. Te chi sei? Sono il tecnico del suono. Che Dio ti benedica, yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sono drogato di sesso, mi piace il blues. Sorella mia, sai che ti amo sempre di più. Sudata di vino e di pianto, stai lì sulla paglia. Mentre ti dico ti amo, c'ho il sommaro che raglia. Sudare. Ragliare. Stop, basta. Scusi, eh, non vorrei dire, ma mi sembra che assomigli un pochino a... No, dico appena appena vagamente, però mi ricorda un'altra canzone. Io ti sputo in bocca. No, ma no, non volevo, io volevo solo dire che... Ti vengo a dire io che te il tuo mixer è uguale a quello di Modena. No, però non era questo. Sono tutti uguali i mixer. E i dischi sono tutti rotondi. E allora... Non volevo, non volevo offendere. Io ci butto il sangue qua dentro. Te c'hai gli occhi falsi. Ma io pensavo di aiutarla. Ti tornerà tutto indietro come un boomerang. Tu.